Crosta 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 Prendere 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 Vivace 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 Marina militare Marina militare Marina militare Marina militare Gioielleria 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 Falco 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 Diapositiva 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 Sorpresa Decennio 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 Sirena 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 Crosta Crosta Prendere Prendere Vivace Vivace Marina Militare Marina Militare Gioielleria Gioielleria Falco Falco Diapositiva Diapositiva Sorpresa Sorpresa Decennio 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 Sirena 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 Frittata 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 Serra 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 Bellissima Bellezza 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 Crisie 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 Cuddata Cuscino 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 ripetere seme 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 frittata frittata serra serra sole sole bellezza bellezza ripido crisi crisi autorizzazione autorizzazione cuscino cuscino ripetere ripetere seme panico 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 morto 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 imporre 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 stella stella del nord metropolitana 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 lento lento silenzioso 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 Boschi Hanetra Hanetra Diavolo Panico Panico Morto Imporre Stella del Nord Stella del Nord Metropolitana Metropolitana Lento Lento Silenzioso Silenzioso Boschi Boschi Hanetra Hanetra Diavolo Diavolo Sale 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 Indossare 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 Treno Affitto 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 Presente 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 Ruvido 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 Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Sacrificio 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 Pecora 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 Evitare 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 sale sale indossare indossare treno treno affitto presente presente ruvido ruvido guardati intorno guardati intorno sacrificio sacrificio pecora pecora evitare evitare abbraccio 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 forchetta forchetta camino cammino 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 burro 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 lavaggio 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 osso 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 paco poco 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 palco palco scenico palco scenico palco scenico palco professore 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 volare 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 abbraccio abbraccio forchetta forchetta camino camino burro lavaggio lavaggio osso osso poco poco palcoscenico palcoscenico professore professore volare volare sedano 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 convenienza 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 atteggiamento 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 suono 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 pietra pietra tempo pedo pentola e figure that pin FIDANZAMENTO ACQUA MEDIA SEDANO CONVENIENZA CONVENIENZA ATTEGIAMENTO ATTEGIAMENTO SUONO PIETRA TEMPO TEMPO PENTOLA PENTOLA FIDANZAMENTO FIDANZAMENTO ACQUA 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 MEDIA MEDIA BANCA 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 TEMPESTOSO TEMPESTOSO REVISIONE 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 DENTE DI LEONE DENTE DI LEONE DENTE DI LEONE DENTE DI LEONE TURNO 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 CUCINA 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 sottomarino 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 gusto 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 ricco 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 banca banca romanzo romanzo tempestoso revisione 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 dente di leone dente di leone turno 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 cucina cucina sottomarino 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 gusto gusto ricco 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 marciapie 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 men Marciapiede Inventare Falegname Falegname Contento Contento Rallegrare Rallegrare Vino Vino Artista Mobilia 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Marciapiede Marciapiede Inventare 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 Falegname Falegname Contento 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 Strega Strega Rallegrare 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 Vino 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Digitale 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 Inventare Spiega Taliban spirit Su empleo fluorua Para error Partos Cosigo Forza d'animo ambiente fissare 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 ruga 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 soldato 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 origliare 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 inquinare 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 carta igienica carta igienica digitale digitale spiegazione spiegazione toccare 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 ambiente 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 fissare fissare ruga ruga migliare soldato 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 origliare origliare inquinare inquinare motoscafo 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 entrata entrata zanziara zanziara Zanzara Stagione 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 Virtù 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 Scuola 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 Fortuna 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 Perdere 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 Tavola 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 Selezionare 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 Motoscafo Motoscafo Entrata Entrata Zanzara Stagione Stagione Virtù Virtù Scuola Scuola Fortuna Fortuna Perdere Perdere Tavola Tavola Selezionare Selezionare Velocità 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 Canuccia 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 Scenzi Scenziato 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 Di animali Tastapane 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 paura libra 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 altalena regno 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 velocità velocità cannuccia cannuccia birra birra scienziato scienziato negozio di animali negozio di animali tostapane tostapane paura paura libra libra altalena altalena regno regno collana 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 tenere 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 chiodo chiodo intelletto volpe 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 cellula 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 buio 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 credere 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 forbici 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 proporre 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 collana collana tenere chiodo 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 intelletto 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 volpe volpe cellula cellula natura divina buio roma divina profina unica buio Proporre. Sleep. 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 Scrivi. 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 Caramella. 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 Sarto. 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 Lattuga. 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 In generale. In generale. In generale. In generale. Unificare. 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 Ingegnere. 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 Serratura. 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 Spingere. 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 Slip. Slip. Scrivi. scrivi caramella sarto lattuga ingenerale unificare ingegnere serratura serratura spingere spingere una fitte di pane una fitte di pane una fitte di pane una fitte di pane triangolo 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 parallelogrammo parallelogrammo coccolo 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 istinto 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 effetto effetto corso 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 angolo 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 preda fronte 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 corso una fitte di pane una fitte di pane una fitte di pane corso cataggio corso corso Angolo Angolo Preda Preda Fronte Fronte Perdonare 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 Insalata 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 Estendere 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 Giocattoli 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 Cortesia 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 Cappotto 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Polo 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 Pulcino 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 Camille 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 Perdonare Perdonare Insalata Insalata Estendere Estendere Giocattoli Giocattoli Cortesia Cortesia Cappotto Cappotto Negozio di vestiti Negozio di vestiti Polo Polo Pulcino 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 Camille Camille Banana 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 domenica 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 bagnato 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 profumo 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 diminuire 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 fulmine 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 paese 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 zucca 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 recuperare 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 r Recuperare Banana Banana Domenica Bagnato Bagnato Profumo Profumo Diminuire Diminuire Fulmine Fulmine Paese Zucca Zucca Elicottero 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 Recuperare Recuperare Sbirciare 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 Pasto Grato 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 Melone Melone Farmacista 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 La Minestra La Minestra La Minestra Comprensione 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 Facile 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 Eseguire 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 Ammiraglio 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 Sbirciare Sbirciare Pasto Pasto Grato Grato Melone Melone Farmacista Farmacista Laminestra Laminestra Comprensione Comprensione Facile Facile Eseguire Eseguire Ammiraglio Ammiraglio Tavolo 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 Puzzle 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 Tavolo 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 Stella Anormale falta Anormale Violino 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 Oka Arte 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 Pomodoro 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 Tavolo Tavolo Puzzle Puzzle Casalinga Casalinga Saturno Saturno Stella Stella Anormale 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 Violino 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 Oca Oca Arte Arte Puomo d'oro Puomo d'oro Trascorrere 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 Possibile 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 Chiave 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 Latte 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 Minuscolo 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 Camicetta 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 Esempio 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 Trappola Sforzo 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 Compositore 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 Trascorrere Trascorrere Possibile Chiave Latte Latte Minuscolo Minuscolo Camicetta Camicetta Esempio Esempio Trappola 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 Sforzo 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 Compositore Compositore Intelligenza Intelligence Intelligenza Ciclismo Lunedì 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 Stretto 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 Fallire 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 Pantaloncini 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 Lotto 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 Giacca Gamba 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 Meccanismo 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 intelligenza intelligenza ciclismo ciclismo lunedì lunedì stretto stretto fallire fallire pampaloncini lotto lotto giacca giacca gamba gamba meccanismo meccanismo sentire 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario pubblicitario abbandonare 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 Ciliegia Conquista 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 Passo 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 Calamità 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 Bicchiere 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 Costruzione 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 Sentire Sentire Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Abbandonare Abbandonare Decente Decente Ciliegia Conquista Conquista Passo Calamità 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 Bicchiere Bicchiere Costruzione Costruzione Isola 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 Sospiro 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 Notare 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 Guanti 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 Elettricità Publicare Elettricità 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 Romanza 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 Secolo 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Castello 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 Accadere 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 Isola Isola Sospiro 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 Notare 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 Guanti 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 Elettricità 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 Romanza Romanza Zac Seville Elettricità Elettricità medica Provenza Emilia Malz unstable Castello Accadere Accadere Eredità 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 Settembre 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 Serpente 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 Mano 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 Economico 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 Batteria Elettronico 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 Isacro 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 Blu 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 famiglia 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 eredità settembre serpente mano mano economico economico batteria batteria elettronico elettronico sacro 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 blu blu famiglia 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 mezzanotte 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 finale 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 occhiolino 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 mummio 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 cibo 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 pastello pastello x pas eletrono pastello Maiale Anguilla Mezzonotte Finale Occhiolino Mummia Cibo Cibo Tè Pastello Pastello Anacronismo Anacronismo Maiale Maiale Anguilla Regola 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 Stivali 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 Uccelli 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 Faro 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 Ordine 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 Passaggio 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 Maniglia Medicina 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 Concorso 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 Eccellente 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 Regola Stivali Stivali Uccelli Uccelli Faro Ordine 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 Passaggio Passaggio Maniglia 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 Medicina Medicina Concorso Concorso Eccellente Eccellente Cravatta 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 Cera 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 Mais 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 Marte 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 Impourito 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 Ostacolo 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 Decorare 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 Tambure Tamburello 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 Genio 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica cravatta sera mais marte impaurito ostacolo ostacolo decorare decorare tamburello tamburello genio genio formazione scolastica formazione scolastica partire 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 sangue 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 sposare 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 montagna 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 mescolare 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 montagna sistema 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 nido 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 casio pac scripture entry looked at point room space Sangue. Sangue. Sposare. Sposare. Montagna. Montagna. Mescolare. Mescolare. Farmacia. Farmacia. Sistema. Sistema. Nido. Nido. Ruscello. Ruscello. Quartiere. Quartiere. Larghezza. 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 Lupo. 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 Nero. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Le quantità. Le quantità. Le quantità. Le quantità. Incidente. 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 Vero? Vero. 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 Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. bisogno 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 lungo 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 larghezza larghezza lupo nero nero dito del piede dito del piede le quantità le quantità incidente incidente vero vero mantide religiosa mantide religiosa bisogno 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 lungo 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 sfida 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 simpatia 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 agriturismo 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 cometa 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 girasole girasole già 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 una tre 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni abolire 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 orologio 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 sfida sfida Simpatia Simpatia Agriturismo Agriturismo Cometa Cometa Girasole Girasole Già Già 3 3 100 milioni 100 milioni Abolire Abolire Orologio Orologio Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale campione sciare tazza sandwich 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 rumore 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 viaggio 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 struzzo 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 frustrazione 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 consiglio consiglio campione campione sciare sciare tazza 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 sandwich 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 rumore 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 viaggio viaggio struzzo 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 segret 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 freddo civiltà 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 pane caviglia febbre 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 arrendere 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 terzo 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 riga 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 giallo giallo specialista specialista segreto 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 civiltà pane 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 caviglia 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 febbre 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 arrendere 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 riga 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 giallo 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 specialista specialista calma e o Hamm o i i o Orma Musicista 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 Pizzico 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 Erba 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 Dicembre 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 Completare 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 Fantasma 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 Fazzoletto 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 Far cadere Far cadere Far cadere Curiosità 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 Orma Orma Musicista Musicista Pizzico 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 Erba Erba Dicembre Dicembre Ceri Dicembre Dicembre Fassoletto Fazzoletto Far cadere Far cadere Nazione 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 Aiuto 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 Lode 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 Cosi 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 Riserva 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 Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pesante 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 Grande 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 Pesante Pesante PiSu Pesante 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 Vigione Cavallo Nazione Aiuto Lode Lode Cose Cose Riserva Riserva Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pesante Pesante Grande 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 Gigante Gigante Cavallo Cavallo Autista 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 Impulso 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 Ginocchio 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 Foglio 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 Macelleria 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 timido permettere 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 sbucciare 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 risoluto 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico autista autista impulso impulso ginocchio ginocchio foglio foglio macelleria macelleria timido timido permettere permettere sbucciare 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 risoluto risoluto tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico baia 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 coperta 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 Pesca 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 Dolori Dolori Dolore Esplorare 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 Ventunesimo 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 Vista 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 Carta Carta Geografica Carta Geografica Allegro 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 Baia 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 Coperta Coperta Pesca Pesca Dolore Dolore Esplorare Esplorare Ventunesimo Ventunesimo Vista Vista Nuoto Nuoto Carta geografica Carta geografica Allegro Allegro Giove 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 Punto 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 Per conto Noioso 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 Caffetteria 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 Spirale Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Caldo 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 Sognare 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 Istruttivo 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 Giove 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 Punto Punto Per conto Per conto Noioso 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 Caffetteria Caffetteria Spirale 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Caldo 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 sognare istruttivo onestà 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 suolo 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 pelloncino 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 negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori toro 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 rifiutare rifiutare metà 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 posteggio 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 comune onestà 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 suolo suolo pello um pelloncino pelloncino petuncy Negozio di fiori. Negozio di fiori. Toro. Toro. Rifiutare. Rifiutare. Metà. Metà. Asta portabandiera. Asta portabandiera. Posteggio. Posteggio. Piccione. Piccione. Ansioso. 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 Caserma dei pompieri. Musicale. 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 Stampare. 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 Ancora. Modalità. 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 Spiagge. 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 Giro. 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 Pompiere. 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 Creativo. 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 Ansioso. Ansioso. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Musicale. Musicale. Stampare. Stampare. Ancora. Ancora. Modalità. Modalità. Spiagge. Spiaggia Giro Giro Pompiere Pompiere Creativo Creativo E' religioso Tranio Cranio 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 Pregiudizio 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 Adorazione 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 Forte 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 Fretta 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 Assonnato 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 Trasmissione Trasmissione Scopo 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 Pantaloni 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 Cranio Cranio Pregiudizio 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 Adorazione Adorazione Pregiudizio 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 Cranio Pregiudizio Pregiudizio Le pazdizio Trasmissione Scopo Scopo Pantaloni Pantaloni Conto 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 Acuto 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 Fusione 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 Autunno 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 Facilmente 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 Poltrona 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 Inserisci Consolato Inserisci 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 Un pezzo di torta Giorno Giorno Colpa Conto Conto Acuto Fusione Fusione Autunno Facilmente Facilmente Poltrona Inserisci Un pezzo di torta Giorno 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 Colpa Colpa Segretario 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 Corpo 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 Pagminto Pagminto Corpo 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 solitario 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 tacco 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 documento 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 lombrico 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 scemo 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 gioielliere segretario segretario corpo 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 pavimento pavimento grado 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 solitario solitario tacco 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 documento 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 lombrico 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 scemo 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 gioielliere gioielliere melanzana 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 Presidente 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 Esagono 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 Gravità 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 Nonna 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 Sparco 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 Singolo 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 Azienda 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 Elemosinare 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 Venerdì Melanzana Melanzana Presidente Presidente Esagono Esagono Gravità Gravità Nonna Nonna Sporco Sporco Singolo Singolo Azienda Azienda Elemosinare Elemosinare Venerdì Venerdì Trionfo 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 Risultato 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 Intuizione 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 Forno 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 Esca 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 Le scale Esca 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 Orizzonte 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 Laboratorio Risultato Intuizione Intuizione Forno Forno Esca Esca Le scale Le scale Congratularsi con Congratularsi con Orizzonte Orizzonte Rabbia Rabbia Laboratorio di scienze Laboratorio di scienze Individuale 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 Collina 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Lingua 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 Conno allungare largo applaudire applaudire lucertola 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 emergere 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 individuale individuale collina collina palla da calcio palla da calcio lingua lingua conno conno allungare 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 e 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 dissolvenza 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 compasso passione passione carte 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 biblioteca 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 ambizione bollire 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 nevoso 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 lumaca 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 dissolvenza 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 capra capra compasso compasso passione passione amore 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 attore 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 pomeriggio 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 o soleggiato cielo condurre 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 ellisse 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 pettine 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 oro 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 passero passero porto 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 attore attore pomeriggio o soleggiato o soleggiato o soleggiato ellis lo ellisse pettine oro passero porto cucinare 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti giovane speziato speziato cambio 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 a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio nessuno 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 boxe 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 cucinare cucinare ufficio postale ufficio postale calze autoreggenti calze autoreggenti giovane giovane speziato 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 cambio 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 contemporaneo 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 a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio pollo nessuno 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 boxe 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 porro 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 tartaruga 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 flusso punto giugno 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 prosperità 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 mollusco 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 pianista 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 bloccare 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 Tenda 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 Porro Porro Tartaruga Tartaruga Flusso Flusso Punto Punto Giugno Giugno Prosperità Prosperità Mollusco Mollusco Pianista Pianista Bloccare Bloccare Tenda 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 Disonore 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 Laboratorio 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 Interesse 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 Animali marini Animali marini Animali marini avidnità ottobre camion argento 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 aula aula disonore laboratorio interesse animali marini avidità avidità ottobre ottobre camion camion argento argento aula diverso succo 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 aperto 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 stadio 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 ciotola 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 pubblicazione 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 Antico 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 Nettuno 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 Servizio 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 Bestia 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 Diverso Diverso Succo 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 Aperto Aperto Stadio Stadio Ciotola Ciotola Pubblicazione Pubblicazione Antico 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 Nettuno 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 Servizio Servizio Bestia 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 Scalata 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 veicolo ponte ponte corto corto natura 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 nozione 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 cieco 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 deluso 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 ricevere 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 tv e film tv e film tv e film tv e film scalata scalata caverso veicolo veicolo Ponte Ponte Corto Corto Natura Natura Nozione Nozione Cieco Cieco Deluso Deluso Ricevere Ricevere TV e film TV e film Drago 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 Influenza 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Arresto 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 Cerbo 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 Significare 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 Miglio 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 Fragola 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 Simboleggiare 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 Berretto Berretto Drago Influenza Influenza Sala da musica Arresto Cervo Significare Miglio Fragola Fragola Simboleggiare Simboleggiare Berretto Berretto Razzo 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 Spalla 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 Divano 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 Contatto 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 Aquila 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 Cantare Cantare Danno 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 Pregare Pregare Seminterrato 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 Dolce. Dolce. Razzo. Razzo. Spalla. Spalla. Divano. Divano. Contatto. Contatto. Aquila. Aquila. Cantare. Cantare. Danno. Danno. Pregare. Pregare. Seminterrato. Seminterrato. Cerrato. Dolce. Dolce. Stimolo. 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 Municipio. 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 Promettere Promettere Scienza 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 Grassetto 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 Collo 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 Magia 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 Promettere Proptietà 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 Motociclo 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 Lunghezza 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 Municipio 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 Promettere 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 ke Lunghezza nave mercoledì mercoledì stella marina stella marina stella marina museo museo moneta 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 flip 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 gomma per cancellare gomma per cancellare orecchio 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 culturale dritto nave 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 mercoledì mercoledì stella marina stella marina stella marina museo museo moneta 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 orecchio orecchio culturale culturale distruggere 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 opinione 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 correre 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 poesia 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe rugby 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 nutrizione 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 teatro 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 diserto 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 patriottismo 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 distruggere distruggere opinione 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 correre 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 poesia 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 un paio di scarpe Un paio di scarpe. Rugby. Rugby. Nutrizione. Nutrizione. Teatro. Teatro. Deserto. Deserto. Patriottismo. Patriottismo. Formica. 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 Alto. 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 Gloria. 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 Gloria Normale Scala Scala Scuolabus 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 Calcio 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 Cane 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 Ricorda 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 Lusso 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 Formica Formica Alto Alto Gloria Gloria Normale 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 Scala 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 Scuolabus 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 Calc Calc Cane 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 Recorda Ricorda Lusso Amicizia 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 Calamaro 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Riveranza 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 Benessere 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 Film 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 Altezza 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 Caricatura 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 Coccodrillo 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 Tulipano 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 Amicizia Amicizia Calamaro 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Riveranza Riveranza Polire minuti Benessere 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 Caricatura Coccodrillo Coccodrillo Tulipano Tulipano Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sedia e rotelle Vela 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 Cuore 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 Biografia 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 Sociale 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 Presto Scimmia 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 Saggezza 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 Maginazione Immaginazione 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 Studioso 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 Sedia e rotelle Vela Cuore Biografia Biografia Sociale Sociale Presto Presto Scimmia Scimmia Saggezza Saggezza Immaginazione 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 Studioso Studioso Limone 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 Attenzione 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 Carestia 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 Lavagna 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 Cintura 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 Un milione Un milione Un milione Un milione Orgoglioso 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 Bordo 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 Pannavolo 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 Disco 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 Limone Limone Palomini Attenzione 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 Caristia Carestia Caristia Lavagna Lavagna Cintura Cintura Un milione Un milione Orgoglioso Orgoglioso Bordo Bordo Pallavolo Pallavolo Disco Disco Bomba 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 Camicia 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 Secondo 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 Fabbrica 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 Freddo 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 Argomento Argomento Immagine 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 Evoluzione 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 Accedere Madre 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 Bomba Bomba Camicia Camicia Secondo Secondo Fabbrica Fabbrica Freddo Freddo Argomento Argomento Immagine Immagine Evoluzione Evoluzione Accedere Accedere Madre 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 Incubo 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 Afferrare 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 Disprezzo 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 Prerbare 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 Una lattina di birra. Frutteto. Frutteto. Gattino. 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 Incubo. Incubo. Afferrare. Afferrare. Campagna. Campagna. Disprezzo. Disprezzo. Costola. Costola. Preparare. Preparare. Tumulto. Tumulto. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Frutteto. Frutteto. Gattino. Gattino. Scientifico. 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 Ora Invidia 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Comando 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 Esercizio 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 Macellaio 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 Luglio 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 Conoscenza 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 Morire di fame Morire di fame Morire di fame Morire di fame Scientifico Scientifico Ora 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 Invidia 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 Qualche volta Qualche volta Comando Comando Esercizio Esercizio Macellaio Macellaio Luglio Luglio Conoscenza Conoscenza Morire di fame Morire di fame Cavolo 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 Pollo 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 Svegliare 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 Lontano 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 Rilassare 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 Stagno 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 Rilassare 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 Libertà Bagno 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 Sud Cavalleria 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 Piatto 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 Martedì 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 Pera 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 Agonia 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 Libertà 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 Bagno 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 Sud Sud Cavalleria Sud Cavalleria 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 Dimettersi Dimettersi Pera Pera Mezzo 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 Agonia Agonia Violenista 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Leggenda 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 Scogliera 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 Enorme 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Profondità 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 Prugna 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 Superare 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 Violenista Violenista slotsco Lo strutture Lecola Scogliera scogliera enorme enorme dolorante dolorante un sacco di patatine profondità profondità prugna prugna superare superare nuvoloso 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 processi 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 foto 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 tacchino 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 orologio convenzione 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 ragno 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 bianca avvisare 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 gesso gesso nuvoloso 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 processi processi foto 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 tacchino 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 orologio a cucu orologio a cucu orologio a cucu convenzione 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 ragno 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 bianca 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 avvisare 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 gesso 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 infermiera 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 sinistra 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 Primestre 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 Sveglia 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 Linea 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 Culto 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 Masticare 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 Perfezionare Sedersi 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 Coro Coro Infermiera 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 Sinistra Sinistra Sveglia Primestre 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 Sveglia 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 Linea Linea Sveglia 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 Sedersi core Sveglia corto Semplice semplice sveglia Semplice semplice Periodo Insetto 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 Comico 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 Orrore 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 Grattacielo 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 Gamma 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 Pianta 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 Sicuro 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 Lagro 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 Semplice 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 Periodo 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 Insetto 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 Comico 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 Orrore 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 Grattacielo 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 Gamma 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 Comário Pianta Pianga Pianta Sicuro Cucuro Lago Lago Cugino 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 Morbido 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 Pollice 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 Cammello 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 Nacchere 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 Principale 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 Viola del pensiero Crescita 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 Guadagnare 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 Vicino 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 Cugino Cugino Morbido Pollice Pollice Cammello Cammello Nacchere Nacchere Principale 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Crescita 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 Vicino Vicino Bacchette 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 Soffitto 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 4 4 4 4 Fumo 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 Insistere Bellissimo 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Commedia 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Piano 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 Bacchette Bacchette Soffitto Soffitto Quattro Quattro Fumo Fumo Insistere Insistere Bellissimo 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 Vicino di casa Piano Piano Comune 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 Cartoneria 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 Duccia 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 mensola metro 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 benedire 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 aereo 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 costruire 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 primavera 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 primavera, durante, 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 comune, comune, cartoleria, cartoleria, doccia, doccia, mensola, mensola, metro, metro, benedire, benedire, aereo, aereo, costruire, costruire, primavera, primavera, durante, durante, salta, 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 pisello, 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 ballerino, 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 influenzare, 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 aumentare, aumentare guanto guidare topo topo romanziere romanziere professione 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 salta pisello pisello ballerino ballerino influenzare influenzare aumentare aumentare guanto guanto guidare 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 topo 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 romanziere romanziere professione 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 specchio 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 piramide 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 luna luna negozio di giocattoli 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 paradiso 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 import importa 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 problema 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 vaso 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 lavello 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 specchio specchio piramide piramide luna luna negozio di giocattoli negozio di giocattoli adulto paradiso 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 importa importa problema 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 vaso vaso lavello lavello controllo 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 guadagno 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 monumento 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 postino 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 mucca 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 riuscito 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 sede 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 caffettiera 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 onore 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 balena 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 Controllo Controllo Guadagno Guadagno Monumento Monumento Postino Bocca Riuscito Sete Sete Caffettiera Caffettiera Onore Onore Balena Balena Strumenti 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 Dente Dente Cura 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 Mercato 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 Febbraio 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 Fotografo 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 Borsa del libro Occupazioni Vigore Infastidire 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 Strumenti Dente Dente Febbraio Fotografo Fotografo Borsa del libro Borsa del libro Occupazioni Occupazioni Vigore Vigore Infastidire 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 Cinque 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 Male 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 A buon Mercato A buon Mercato A buon Mercato Regalo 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 Nebbioso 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 Tosse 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 Ricordare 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 Tradizione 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 Giocare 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 Arcobaleno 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 5 5 Male Male A buon mercato A buon mercato Regalo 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 Nebbioso Nebbioso Negli Nebbioso Tosse Tosse Ricordare Ricordare Tradizione Tradizione Giocare Giocare Arcobaleno Bollitore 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 Muscolo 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 Complesso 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 Ragazzo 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 Sbagliato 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 Fruttivendolo Fruttivendolo Condanna Frase Condanna Frase Condanna Condanna Frase Irritato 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 tetto formaggio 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 bollitore bollitore muscolo muscolo complesso complesso ragazzo ragazzo sbagliato sbagliato fruttivendolo fruttivendolo condanna frase condanna frase irritato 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 tetto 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 formaggio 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 modestia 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 persuadere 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 proprio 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 guarda neutro neutro primo ape chiesa chiesa storico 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 10 10 10 modestia persuadere persuadere proprio proprio guarda guarda neutro neutro primo primo ape ape chiesa chiesa storico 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 10 10 rispetto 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 memoria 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 articolo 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 bi rip brillo Ghiglio Vampiro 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 Costoso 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 Privilegio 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 Favola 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 Cassetto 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 Popolare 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 Rispetto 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 Ghiglio Ghiglio Vampiro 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 Costoso Costoso Privilegio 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 Popolare Intelligente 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 Fratello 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 Sorpreso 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 Bruciare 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 Versaglio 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 Rango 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 Alieno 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 Inquinnamento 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 Animali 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 Modello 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 Intelligente Fratello Fratello Sorpreso Bruciare Versaglio Versaglio Rango Alieno Alieno Inquinnamento Inquinnamento Animali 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 Modello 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 Sillabare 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 Membro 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 Limitare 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 Bastamcini Bastoncini Potrebbe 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 Catturare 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 Furia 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 Polpo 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 Asciugamano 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 Sillabare Membro Trasporto Limitare Bastoncini Potrebbe Catturare Furia Furia Polpo Asciugamano Asciugamano Padella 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 Conflitto Conflitto Corvo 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 Torta Torta. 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 Elementare. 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 Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Giustizia. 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 giustizia cultura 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 invitare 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 braccio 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 padella conflitto conflitto corvo torta elementare elementare succo d'arancia succo d'arancia giustizia giustizia cultura cultura invitare Invitare Braccio Braccio Terra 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 Ombrallo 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 Millimetro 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 Rana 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 Unicorno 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 Suola Suola Numeri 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 Squillare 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 Tecnologia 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 Terra Terra Ombrello Ombrello Millimetro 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 Rana Rana Unicorno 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 Traffico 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 Suola Suola Numeri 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 Squillare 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 Tecnologia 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 Lavoro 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 Spada Aragosta Gennaio Cubo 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 Grotta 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 Anguria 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 Inverno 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 Annunciatore Annunciatore Specie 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 Lavoro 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 Spada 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 Aragosta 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 Gennaio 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 Cubo Cubo Grotta Grotta Anguria Anguria Inverno Inverno Annunciatore Annunciatore Specie Conduttore Flauto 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 Gelato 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 Costellazione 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 Svelare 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 Vedere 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 Cartolina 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 Sorella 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 Germe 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 Narciso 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 Conduttore Conduttore Flauto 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 Gelato Gelato Costellazione Costellazione Svelare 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 Vedere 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 Cartolina Cartolina Pianca Sorrella Germe Cosa Gruppo Cosa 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 Inoltre Incident L'epicina Anz doklu Svelare A Un'epicina Un'epicina Pavone Arrabbiato Arrabbiato Pericolo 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 Poliziotto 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 Cervello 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 Condividere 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 Frutta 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 Sopracciglio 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 Progetto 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 Nonni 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 Pavone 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 Arrabbiato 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 Pericolo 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 Persone Poliziotto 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 Cervello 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 Condividere Condividere Cervello Condividere Frutta Sopracciglio Sopracciglio Progetto Progetto Nonni Nonni Sopravvivenza Paracadute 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 Cilindro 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 Congelare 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 Manzo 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 Pattinando Futuro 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 Stisciare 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 Cittadina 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 Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Sopravvivenza Paracadute Cilindro Congelare Congelare Manzo Manzo Pattinando Futuro Strisciare Strisciare Cittadina Cittadina Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Ricerca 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 1 1 1 1 1 2 2 2 3 Nascondere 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 Incontro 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 Droghiere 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 Unanime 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 Tappeto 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 Gallina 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 Zia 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 Ricerca Ricerca 1 1 Nascondere Nascondere Incontro Incontro Droghiere Droghiere Unanime Unanime Tappeto Tappeto Gallina Gallina Zia Zia Righello Righello Auto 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 Qualità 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 Magro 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 Linea curva Camminare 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 Schema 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 Televisione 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Disastro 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 Storia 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 Auto Auto Qualità Qualità Magro Magro Linea curva Linea curva Camminare Camminare Schema Schema Televisione Televisione Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Disastro Disastro Storia Storia Uovo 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 Eterno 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 Familiare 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 Frigorifero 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 Autore Biglietto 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 Barca a vela Barca a vela Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Busola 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 Uovo Uovo Eterno Eterno Movimento Movimento Familiare Familiare Frigorifero Frigorifero Autore Autore Biglietto Biglietto Barca a vela Barca a vela Barca a vela Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Bussola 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 Velleno Velleno Belleno Velleno Giovanile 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 passato capo capo mito gonna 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 prosa prosa nastro nastro soddisfatto animale domestico animale domestico animale domestico veneno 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 passato passato capo capo mito mito gonna gonna percogna prosa prosa nastro nastro soddisfatto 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 animale domestico animale domestico LAUGHTER дом d sbaglio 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 Divario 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Due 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 Definizione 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 Coscia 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 Unghia Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede, attacco, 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 asino, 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 fegato, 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 sbaglio, sbaglio. Divario Divario Grande magazzino Grande magazzino Due Due Definizione Definizione Coscia Coscia Undia del piede Undia del piede Attacco Attacco Asino Asino Fegato Fegato Individuare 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 Litro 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 Sapone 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 Candidato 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 Quasi. Pan. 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 Umidità. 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 Contanti. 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 Pentagono. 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 Individuare. Individuare. Litro. Litro. Di. Sapone. Sapone. Candidato. Candidato. Quasi. Quasi. Pan. Pan. Umidità. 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 Contanti. Contanti. Pentagono. Pentagono. Pescheria. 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 Capace. Capace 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 Spazio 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 Bronzo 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 Venere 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 Cetriolo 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 Passeggeri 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Immaginare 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 Spesso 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 Pescheria Pescheria Capace Capace Spazio Spazio Bronzo Bronzo Venere Venere Cetriolo Cetriolo Passeggeri Passeggeri Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Immaginare Immaginare Spesso Spesso Lampada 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 Semaforo Semaforo Coscienza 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 Introdurre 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 Rifiuti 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 Pulire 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 Cigno Cigni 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 Dà Da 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Lampada Lampada Semaforo Semaforo Sei Sei Coscienza Coscienza Introdurre Introdurre Rifiuti Rifiuti Pulire Pulire Cigno Cigno Da Da Materiale Scolastico Materiale Scolastico Emozione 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 Castagna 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 tradizionale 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 astuccio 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 universo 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 uniforme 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 reggiseno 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 aderire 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 orecchini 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 emozione Emozione Esperienza Esperienza Castagna Castagna Tradizionale Tradizionale Astuccio Astuccio Universo Universo Uniforme Uniforme Reggiseno Reggiseno Aderire Aderire Orecchini Orecchini Barriera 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 Guaio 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 Disagio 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 Occupato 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 Porta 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 Architetto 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 Genere Pennello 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 Abitudine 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 Lavastoviglie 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 Barriera Barriera Guaio Guaio Disagio Disagio Occupato Porta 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 Architetto Architetto Genere Genere Pennello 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 Abitudine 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 Lavastoviglie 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 Retta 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 camera da letto camera da letto salvare salvare marrone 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 rosso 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 ravanello ravanello scambio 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 letteratura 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 smettere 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 retta camera da letto camera da letto salvare salvare marrone marrone rosso cessare cessare ravanello ravanello scambio scambio letteratura letteratura smettere smettere disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti ospedale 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 parecchi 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 sveglio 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 Vincere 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 Negocio di verdure Tema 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 scivolare infanzia infanzia centro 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 disegnatore di fumetti ospedale parecchi parecchi sveglio sveglio vincere vincere negozio di verdure negozio di verdure tema scivolare scivolare infanzia infanzia centro centro telefono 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 medio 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 biologo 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 genitori pericoloso ostrica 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 tromba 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 corsa corsa telefono telefono rivista rivista medio medio biologo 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 genitori genitori pericoloso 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 Corsa Avanti Avanti Finestra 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 Università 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 Gestire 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 Nonno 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 Debole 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 Necessario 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 Sguardo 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 Giunca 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 Incontrare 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 Rospo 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 Finestra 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 Università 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 Gestire Gestire Nonno Nonno Seguardo Debole Debole Inelmann Inelmann itarian Necessario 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 Sguardo Giunca Giunca Incontrare Rospo Predire Vita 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 Scegliere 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 Viola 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 Basso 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 Tovagliolo Tovagliolo Impresa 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 Pubblico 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 Di Spessore Distessore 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 Discessore scaltro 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 predire predire vita vita scegliere scegliere viola viola basso basso tovagliolo tovagliolo impresa impresa pubblico dispessore dispessore scaltro scaltro importante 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 prezioso generosità generosità gioia verdure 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 cestino cestino cancello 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 uva tenero destino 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 importante importante prezioso prezioso generosità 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 gioia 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 verdure verdure cestino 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 cancello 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 uva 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 tenero tenero destino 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 lotta palestra palestra o rompere o rompere o rompere aritmetica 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 quantità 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 centesimo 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 ufficiale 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 stupido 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 saggio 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 strada strada sostanzimo lotta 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 no palestra palestra o rompere O rompere Aritmetica Aritmetica Quantità Quantità Centesimo Centesimo Ufficiale Ufficiale Stupido Stupido Saggio Saggio Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Gioiello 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 Armonia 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 Scuotere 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 Assomiglia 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 Pulsante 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 Furioso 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 Monatom entity Il Comagre Tutel Un peso capi di abbigliamento capi di abbigliamento Gioiello Gioiello Armonia Armonia Scuotere Scuotere Assomiglia a Assomiglia a Pulsante Pulsante Chiuso Chiuso Furioso Chiuso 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 Vestito Un barattolo di marmellata Soggiorno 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 Affetto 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 Caffè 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 Volo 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 Picchio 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 Capelli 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Vestito Vestito Un barattolo Di marmellata Un barattolo Di marmellata Soggiorno Soggiorno Caffè Un barattolo Trattato Un barattolo Tra Стen dei Picchio, capelli, capelli, il quarto, il quarto, di sicuro, di sicuro, veloce. Veloce, veloce, bambola, bambola, bambola. Rosa, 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 rosa. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Contrasto. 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 Critica. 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 Labbro. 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 Corallo. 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 tracciare posto posto veloce bambola rosa navicella spaziale contrasto critica labbro labbro corallo corallo tracciare tracciare posto posto assedio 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 coraggio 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 rivoluzione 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 leone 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 canguro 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 e-sport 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 stile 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 oceano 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 trattato assedio coraggio rivoluzione leone canguro sport gli sport stile stile oceano oceano nube trattato coccinella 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 aeroporto aeroporto povero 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 pigiama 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 mago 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 reliquia triste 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 profitto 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 gomito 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 e nube e e e e e Coccinella Aeroporto Povero Pijama Pijama Mago Mago Reliquia Reliquia Triste Triste Profitto Profitto Gomito Gomito Oncia Oncia Dipingere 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 Libreria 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 stra ripa menuto stra ripa menuto strumento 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 Onda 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 Legale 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 Attrice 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 Carne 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 Nove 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 Onesto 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 Dipingere Dipingere Libreria Libreria Straripamento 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 Strumento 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 Onda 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 legale attrice carne carne nove onesto arpa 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 mattina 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 graffiare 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 rumoroso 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 zio motivo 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 dentifricio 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 negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe scogliattolo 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 inferno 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 arpa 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 mattina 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 graffiare graffiare sorgere rumore rumoroso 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 zio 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 motivo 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 dentifricio Dentifricio Negozio di scarpe Negozio di scarpe Scogliattolo Scogliattolo Inferno Inferno Delfino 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Occhiata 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 Contentissimo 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 Sala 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 Carta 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 Macchina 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 Difetto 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 Pionoforte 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Delfino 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 Spazzolino da denti Spazzolino da denti Occhiata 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 Contentissimo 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 Sala Sala Carta Carta Macchina Macchina Difetto Difetto Pianoforte Pianoforte Cabina telefonica Cabina telefonica Origine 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 Gettare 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 Eccennere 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 Libro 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Unico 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 Dieta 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 Calzini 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 Attività Alimentazione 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 Orgine Origine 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 Gettare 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 Eccelere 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 Libro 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 In profondità In profondità In profondità Unico Unico Dieta Dieta Calzini Calzini Attività Attività Alimentazione Alimentazione Indipendenza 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 Continua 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 Ristorante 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 Estate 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 Voce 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 Uffi Ufficio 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 Uufficio Urano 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 sala da pranzo sala da pranzo sala da pranzo sala da pranzo ostilità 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 bicchieri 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 indipendenza indipendenza continua continua ristorante ristorante estate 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 voce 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 ufficio ufficio urano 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 sala da pranzo sala da pranzo sala da pranzo ostilità ostilità bicchieri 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 insetti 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 mille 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 dividends economia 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 il petto perseveranza perseveranza follia xilofono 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 Insetti Chiameriere Chiameriere Mille Mille Economia Economia Il petto Perseveranza Follia Xilofono Xilofono Autobus Autobus Nuovo Nuovo Nativo Scarpe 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 Funzione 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 Home Agua Esperanza ast Stripe Shine identified Garden Mutandine. Combattimento. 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 Sfondo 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 Scheletro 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 Sabato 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 Nuovo Nuovo Nativo Nativo Scarpe Scarpe Funzione Funzione Kentante Kentante Mutandine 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 Combattimento Combattimento Fondantino Sfondo Fr tracks Registro Fr cartone animato mostrare mostrare spirito spirito preoccupato preoccupato maleducato maleducato avere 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 occidentale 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 mucca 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 trascurare sciarba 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 cartone animato cartone animato cartone animato mostrare mostrare spirito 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 preoccupato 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 maleducato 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 avere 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 semifero semifero occidentale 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 mucca mucca trascurare sciarba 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 vocazione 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 avvocato Avvocato Algo marina Algo marina Algo marina Algo marina Luce Cento 100 100 Vacanza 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 Settimana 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 Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Cipolla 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 Vocazione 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 Avvocato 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 Algo marina Algo marina Algo marina Algo marina Luce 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 Cento Cento vacanza vacanza settimana settimana sollevamento pesi sollevamento pesi cipolla divertito divertito messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale personaggio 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 spesi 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 addormentato cicala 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 pensare pensare semifere semifero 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 Portafoglio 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Cassetta postale Cassetta postale Personaggio Personaggio Spese Spese Resa Resa Addormentato Addormentato Cicala Pensare Samicerchio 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 Portafoglio Portafoglio Carità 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 Mente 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 Pellacanestro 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 Versare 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 Piazza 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 Coltello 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 Mento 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 Totale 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 Lampione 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 Mente Pellacanestro Pellacanestro Versare Versare Piazza Piazza Vivo Vivo Coltello Coltello Mento Mento Totale Totale Lampione Lampione Dentista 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 Centimetro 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 Assistere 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 Splendere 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 Polvere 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 Maschio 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 Colpire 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 Abilità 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 Diamante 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 Disgusto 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 Dentista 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 Centimetro Centimetro Assistere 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 Splendere Splendere Polvere Polvere Maschio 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 Mal italiano Colpire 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 Abilità Abilità Diamante Diamante Disgusto Disgusto Riparazione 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Pumpa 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 Minuto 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 Organo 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 Allenatore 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 Guarire Metodo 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 Omaggio Omaggio Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Riparazione Riparazione Box auto Box auto Pumpa Pumpa Minuto Minuto Organo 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 Allenatore Allenatore Guarire Guarire Metodo Metodo Omaggio Omaggio Tupazzo di neve Tupazzo di neve Contadino Contadino Squalo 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 Moltitudine Risolvere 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 Aquilone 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 Favore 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 Stazione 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 Fatto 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 Età Età Liscio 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 Contadino Contadino Squalo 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 Moltitudine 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 Risolvere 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 Aquilone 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 Spop Fatto Fatto Bakilone Fatto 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 sedia figlia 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 finzione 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 asciutto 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 a distanza a distanza a distanza otto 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 ping pong ping pong ping pong ping pong ping pong interruttore interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce volere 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 sedia sedia figlia Figlie Finzione Finzione Asciutto Asciutto A distanza A distanza Otto Otto Pinga Pong Pinga Pong Pace Pace Interruttore della luce Interruttore della luce Volere Volere Gambero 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 Maglietta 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 Stomaco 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 Appartamento Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Impiegato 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 Tigre Tigre Letto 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 Casa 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 Maglietta Maglietta Stomaco Stomaco Appartamento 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 Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Impiegato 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 Tigre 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 Letto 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 Capitato Impiegato Capitato Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Capitato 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 Chiamata Giraffa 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 Maglione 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 Odore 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 Spezzatura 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 Responsabilità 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 Conchiglia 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 Fiori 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 Pieno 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 Orso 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 Chiamata Chiamata Giraffa Giraffa Maglione Maglione Odore Odore Spezzatura Spezzatura Responsabilità Responsabilità Conchiglia Conchiglia Fiori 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 Creatura Granchio Granchio Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Controversia Controversia Chitarra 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 Fresco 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 Speciale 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 Matrimonio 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 Iniziale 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 Autopompa Creatura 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 Granchio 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Controversia Controversia specifiche Chitarra Chitarra Friscus Chitarra Chitarra matrimonio iniziale autopompa pipistrello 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 missione missione dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana fa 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 piccolo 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 palestra della giungla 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 Ananas A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Hipocrisia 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 Pipistrello Pipistrello Missione Missione Dire una bugia Dire una bugia Fine settimana Fine settimana Fa Fa Piccolo Piccolo Palestra della giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Ananas Ananas A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Hipocrisia Hipocrisia Indietro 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 Rifiuto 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 Terribile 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 Ippopotamo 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 Superstizione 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 Includere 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 Umela Mela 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 Ascolta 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 Candela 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 Stanze dell'artigianato Stanze Indietro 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 Rifiuto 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 Terribile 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 Ippopotamo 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 Superstizione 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 M abroad Includere Locadamo Mulle Includere Includere Ingle candela stanze dell'artigianato mercurio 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 sfera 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 buco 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 coniglio pesare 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 un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo pesare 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 Difficile Difficile Pescatore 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 Recinto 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 Mercurio Mercurio Sfera Sfera Buco Buco Coniglio Coniglio Pesare Pesare Un terzo Un terzo Però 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 Difficile Difficile Pescatore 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 Recinto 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 Nipote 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 Patata Patata Casco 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 Pescatore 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 Panettiere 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 Dormire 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 Galleria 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 Nipote Pescatore Nipote Nipote Patata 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 Casco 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 Soggetto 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 Pistola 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 D'acqua Panettiere Panettiere Vantaggio Vantaggio Dormire? Dormire? Sette. Sette. Galleria? Galleria? Globo. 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 Campo. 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 Tensione. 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 Matita. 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 Cappello. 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 Piacere. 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 Camice da notte. Camice da notte Penne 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 Armonica Fumo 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 Globo Globo Campo Campo Tensione Tensione Matita Matita Cappello Cappello Piacere Piacere Camice da notte Camice da notte Pelle Pelle Armonica Armonica Fumo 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 Trucco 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 Persona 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 Credenza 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 Strato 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 Cameriera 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 Amaro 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 Aspettarsi Documentario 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 Base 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 Trucco Trucco Persona Credenza Credenza Strato Strato Cameriera Cameriera Amaro Amaro Nozze Nozze Aspettarsi Aspettarsi Documentario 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 Base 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 Antenato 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 Padre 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 Trasportare Penna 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 Medico Medico Ritmo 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 Piedi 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 Un Vhasca Vesca Vanilla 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 kullan Linea zig-zag. Sommario. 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 Antenato. Antenato. Padre. Padre. Trasportare. Trasportare. Penna. Penna. Medico. Medico. Ritmo. Ritmo. Piedi. Piedi. Vasche da bagno. Vasche da bagno. Linea zig-zag. Linea zig-zag. Sommario. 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 Manifesto. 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 Supermercato. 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 Kaki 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 Fatica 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 Disporre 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 Rhinoceronte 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 Piscina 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 Desiderio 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 Raccogliere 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 Piede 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 Manifesto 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 Supermercato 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 Kaki Kaki Fatica Fatica Disporre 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 Rhinoceronte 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 Piscina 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 Desiderio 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 Raccogliere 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 Piede Piede Teoria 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 Percento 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 Per cento. Contare. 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 Ovale. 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 Cazzo. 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 Gatto. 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 Mese. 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 Governo. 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 Frenco bollo. Frenco bollo. Frenco bollo. Frenco bollo. Microscopio. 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 Teoria. Teoria. Per cento. Per cento. Contare. Contare. Ovale. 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 Cazzo. Cazzo. Gatto. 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 Mese. Mese. Governo. Governo. Frenco bollo. Frenco bollo. Microscopio. Microscopio. Attivo. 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 Resistenza. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Fisarmonica. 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 Guardia. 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 Agosto. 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 Naso. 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 Città natale. Città natale. Città natale. Città natale. Prevalere. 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 Saltare. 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 Attivo. Attivo. Resistenza. Resistenza. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Fisarmonica. Fisarmonica. Guardia. Guardia. Nera. Agosto. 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 Prevalere Saltare Saltare Proteggere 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 Farfalla Fungo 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 Vittoria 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 Coda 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 Giuria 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 parlare mettere mettere temperatura temperatura politica politica proteggere proteggere farfalla fungo fungo vittoria vittoria coda coda giuria giuria parlare parlare mettere mettere temperatura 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 politica politica circostanza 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 carota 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 verdi verde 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 plastica plastica fantasia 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 rifugio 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 stanco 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 Giovedi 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 Sopra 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 Grigio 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 Circostanza Circostanza Carota Carota Verde Verde Plastica Plastica Fantasia Fantasia Rifugio Rifugio Stanco Stanco Giovedi Giuguri Giuguri Giovedi Giovedi Sopra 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 Grigio Grigio Occhio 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 Valle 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Presunzione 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 Gufo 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 Monopolio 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 Pappagallo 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 Soggezione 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 Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Unione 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 Occhio Occhio Valle Valle In ritardo In ritardo Presumzione Presumzione Gufo Gufo Monopolio Monopolio Pappagallo Pappagallo Soggezione Soggezione Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Unione Unione Arancia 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 Ventoso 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 Kilometro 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 Rendersi Rendersi Conto Violento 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 Via Lattea Parete Parete Mare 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 Cercare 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 Anima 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 Arancia Arancia Ventoso Ventoso Chilometro Chilometro Rendersi conto Rendersi conto Violento Via Lattea Parate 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 Mare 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 Cercare Cercare Anima Anima 美 Anima Viso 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 mistero barbiere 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 psicologia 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 pulito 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 nucleare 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 giudice giudice diario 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 energia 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 superficiale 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 Viso Mistero Mistero Barbiere Barbiere Psicologia Pulito Nucleare Giudice Diario Diario Energia Energia Superficiale Superficiale Curva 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 Esploratore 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 Difficoltà Congelamento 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 Utile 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 Marzo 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 Gravitazione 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 Odio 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 Quinto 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 Legge Leggere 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 Curva Curva Esploratore Esploratore Difficoltà Difficoltà Congelamento Congelamento Utile Utile Marzo Marzo Gravitazione Gravitazione Odio Odio Quinto Quinto Leggere Leggere Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Polmone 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 Concentrarsi concentrarsi famoso famoso andare in barca andare in barca guancia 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 tirare tirare vanità vanità barca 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 Plutone Cucchiaio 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Cavalletta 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 Aprile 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 Risiedere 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 Medusa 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 Miracolo Miracolo Notte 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 Trasmettere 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 Plutone Plutone Cucchiere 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 Aprile. Risiedere. Risiedere. Medusa. Medusa. Funivia. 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 Rinascita. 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 Dipendenza. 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 Annuale. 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 Salute. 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 Painchirsi. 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 soffio soffio croco croco indovina funivia rinascita dipendenza annuale salute salute pentirsi pentirsi dito dito soffio soffio croco croco indovina indovina borsetta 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 laboratorio linguistico raccolto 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 calcolatrice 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 Barbaro Barbaro Pazzo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Limite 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 Brutto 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 Lavoratore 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 Borsetta Borsetta Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Raccolto Raccolto Calcolatrice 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 Barbaro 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 Essere d'accordo Limite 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 Brutto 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 Lavoratore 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 Pinguino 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 colori balletto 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 fiume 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 crimine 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle elefante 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 gola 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 gelosia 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 Pinguino Pinguino Manuale Manuale Colori Colori Balletto Fiume Fiume Crimine Crimine Space Shuttle Space Shuttle Elefante Elefante Gola Gola Gelosia Gelosia Bottiglia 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 Diecimila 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 Forme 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 Fondo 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Ingoiare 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 Ambulanza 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 Foto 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 Discutere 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 Commento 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 Bottiglia Bottiglia Diecimila Diecimila Forme Forme Fondo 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 Due terzi Due terzi Ingoiare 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 Discutere Commento Vuoto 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 Sopravvivere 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 Avventura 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Compromesso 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 Pratica Insegnante Insegnante Capitale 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 Libellula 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 Rimanere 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 Vuoto Vuoto Sopravvivere Sopravvivere Avventura Avventura A voce alta A voce alta Compromesso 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 Pratica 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 Insegnante Insegnante Capitale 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 Eroe Eroe Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Gentile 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 Piovoso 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Vecchio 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 Novembre Novembre Cerchio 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 Fuoco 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 Attuale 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 Eroe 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 Gentile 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 Scuso Piovoso Stanza utile Stanza utile Vecchio Vecchio Novembre Novembre Cerchio Cerchio Fuoco Fuoco Attuale Attuale